Dai, fammi vedere. Fammi vedere che tu guardi, Dio buono. Tu ridi, mi guardi, ridi, che tu guardi il telefonino. Ah, allora, ragazzi, mi basta poco per balcarvi, Dai, che lo so. Non l'ho mai detto che io non russo, l'ho mai detto. Lo so che russo. Sì, io russo, ma quando mi sono alzato per andare in bagno ho sentito russare anche l'emiliano, è russo. Fanno tanti fubini, ma... No, lo sa lei là? Guarda ragazzi, guarda a occhio. Guarda a occhio come si viaggia, Capito? No, voglio dire, voi partite avvantaggiati perché voi avete una tecnologia che vi permette, se io russo, di rifigliarmi alle 4 la notte, alle 4 e 5 la notte io sono già in rete, capito? Quando alzo, che vedo, che vuoi vedere che vuoi vedere il computer, mi vedo che russo, prima ancora che me ne accorga io, capito? Ecco fatto. Appunto dico, no? Cioè, partite avvantaggiati se volete demolire uno, voglio dire, è già demolito prima che possa fare qualcosa per difendersi, no? No, comunque mi interessa, sì, figurati. Ma mi hai detto di all'apo di mettila. Anzi, l'ho messa io, la sono fatta spedire e l'ho messa io. Anche perché lui mi ha messo. E io invece mi ricordo una sera, non mi ricordo se era giovedì o venerdì, una notte, mi sono alzato per andare a pisciare, no? Sono passato davanti alla camera di Roberto sfortunato però, in mezzo, io in una stanza che nonostante la porta chiusa mi sentiva russare, e lui accanto, nella stessa stanza, due letti separati con l'apo. Ha finito la partigianica per fare le palline per infilarsi dentro. No, a parte io sono passato davanti alla camera sua, era aperta la porta, va bene? C'era l'apo, sembrava, l'ha visto, un nobile etrusco, adesso quelle statue che c'è sulle cinerarie, no? Con quelli distesi con il piatto a mano, no? Lui era tutto abbracciato, appoggiato al muro per lungo, tutto abbracciato ai guanciale. Allora, per me non era un russare quello di Lapo, per me era la ripetizione del rumore che fece il Concordia quando prese lo scoglio all'isola del Giglio e qui scettino di schettino lo spiaccicò sopra il coso. Secondo me, comunque, a parte tutto, io e russo, ho sempre detto russavo, però tutte le volte marzo e poi ho occasione di sentire quegli altri che dormono, quelli che mi dicono sempre ma te tu russi, e passo accanto a loro e russano anche loro, capito? Ma russano. Comunque, a parte quello, la fiera è stata fenomenale. Io sono... Sì, no, ma allora, noi in realtà mi si è fatto una specie di agguato, perché la conferenza che c'è stata era piena di gente, noi quello si doveva scoprire sulla modifica terra, si è già scoperto. La sperimentazione è lunga, però noi non si è mai detto di avere trovato la panacea, capito? In questo campo è già difficile convincere uno, che una modifica possa essere più o meno sostanziale, capito? Allora, pensa, ti dirò di più, a parte il fatto che si è avuto lo stand sempre pieno, per tutti e 3 giorni pieno, non si è respirato un minuto dalla confusione che c'era. Noi a un certo punto non c'era la pubblicità nello stand della modifica teta. No, la gente provava gli strumenti, rimaneva a bocca aperta, va bene? E quando dicevi che c'era la modifica, cascavano dalle nuvole, capito? Perché? Perché noi si è provato a vedere, se te gli dici a uno c'è la modifica,
non avendo la possibilità di fargliela sentire conoscenza, che cosa accade? Accade che quello lì comincia a fare, ma però, come sempre sono i discorsi, no? Sì, però, capito? Invece è una maniera, lui ci va dal suo strumento e dice, quando è questo strumento? E questo strumento, come la verità, si sono finiti di montare il mercoledì sera, siamo partiti giovedì mattina, non avevano mai suonato, è stato anche un rischio nostro. La gente diceva, sembrano già aperti, vibrano di già, sono reattivi. Non c'è stato uno che l'ha provato e ha detto che è schifo. Era quello che si voleva, e noi si era fatto questa cosa, noi non si voleva dire, andare lì a fare la conferenza e dirgli noi siamo i più bravi di tutti, si è inventato questo, si è inventato quello. Noi si voleva dire, e è lì che li ho presi tutte le barzelle, perché li ho visti sai entrare quelli erano veloci per fare le polemiche, no? Dimmi Matteo, e il discorso sarà delle andato. È andato a fine e quando gli ho detto, guardate, io non so che addio che ho inventato la panacea di tutti i mali, ho trovato il ritiro di lunga vita, capito? Bisogna dire che se noi non ci si leva le mani di tasche e si comincia ad andare avanti nella sperimentazione, hai capito qual è il problema? Tutto lì è il conquibus. E allora sono andati via, ci sono stati solo interventi di persone interessate a sapere, capito? Tutto lì. Ecco perché siamo fieri, perché si è fatto di come è andato, capito? Poi dopo il resto sono chiacchiere, capito? Sono chiacchiere. C'è la liveria toscana e ho semmai ritirato sull'Aventino come hanno fatto Cremonesi, capito? E che poi non è neanche vero, perché anche questo monolite gli sta cominciando a crollare, perché a me mi hanno fatto i complimenti, fior di liutai che sono venuti lì in fiera e che hanno preso lo stand, capito? Cremonesi, lo hanno detto, e t'ha ragione Chiari, capito? E tu hai ragione, ecco. Sono soddisfazioni, cari. Comunque, a parte tutto, ognuno vada avanti per la sua strada, sta una fiera eccezionale, mi sono dire Dio un monte, si è mangiato l'impossibile, ho conosciuto centinaia di persone brave, è venuto a trovarci Nicolatudo e sono tutti bravi a dire, però loro non hanno portato a suonare qualche altro, capito? Tutti bravi a dire a me non mi è piaciuto, a me non mi piace, capito? Sono bravi, però perché li hanno portato? Non hanno portato nessuno, la parola è nessuno, ecco fatto, l'ha visto a fare nessuno, a scappare, a lasciare gli stand a tedeschi, alle fabbriche, poi dice, ma c'è le fabbriche, certo se vai via te, Cremona Mondo Musica di stand ti dà chi cazzo vuole, no? Così cretino ti sei ritrovato anche con le fabbriche a Cremona, non c'hanno più bisogno nemmeno di andare a comprare in Cina.